Come avete forse capito, Gustavo Visentini ha un rapporto con le riforme del diritto societario e quindi anche con la mia, o meglio quella che ho avuto l'onore di gestire presiedendo la Commissione per i decreti delegati, un rapporto di amore e odio e per fortuna nei miei confronti come autore della riforma del 2001-2004 invece ha lasciato sopravvivere solo l'amore e quindi questo mi ha consentito di dialogare in tante occasioni con lui in termini molto collaborativi, molto costruttivi. Mi ha invitato, anzi mi invita tutti gli anni al suo master e che è un'altra occasione per tornare. Oggi Tra stesso ci tenevo. l'altro, esatto, oggi mi ha invitato qui in un'occasione molto importante che è quella di commemorare la figura di suo padre, quindi questo lo interpreto davvero come un segno di amicizia e di stima che peraltro, come lui sa, io ricambio totalmente. Non voglio e non posso fare qui l'avvocato difensore della riforma del 2001-2004, sia perché in genere sugli avvocati condivido totalmente quello che ha detto Gustavo e quindi come dire, sui danni gravi che questa categoria ha fatto e fa anche alla legislazione nazionale. Sia perché alcune delle critiche che Gustavo sinteticamente ha richiamato qui oggi, ma che ha scritto nella sua più ampia relazione per questo convegno e che spesso ripete, in realtà riguardano fasi diverse rispetto alla mia riforma, o precedenti o successive, che stanno per lo più nelle leggi speciali, che stanno nel TUF, e non stanno, diciamo, nella riforma che è stata la nostra, una riforma codicistica. Noi siamo intervenuti sul codice civile. Voglio dire, voglio rivendicare che la nostra è stata una riforma organica, è la prima riforma organica del codice del 42, se si fa eccezione per quella del diritto di famiglia, del 75, ma diciamo molto, molto limitata e peraltro ormai totalmente superata. Esclusa quella, l'unica riforma organica del codice in una materia così importante come quella delle società di capitali è quella che si sviluppa con la delega del 2001 e poi con i decreti legislativi del 2002-2003. In materia di sanzioni penali, voglio ricordare che non solo si interviene sul cosiddetto falso in bilancio, che poi ha provocato grande scandalo, ha portato alle più recenti controriforme. In realtà ciò che noi facemmo era semplicemente introdurre la proporzione tra il danno e il reato, superando quella vecchia versione, diciamo, di reato assolutamente di pericolo che tanti abusi aveva visto, ma vorrei ricordare che invece quella riforma molte norme penali aggiunse in tutta una serie di materie come l'abuso delle informazioni, l'insider trading, l'abuso del prospetto, che il codice del 42 ovviamente non conosceva. Riforma che comprendeva un aspetto rilevante di carattere processuale perché si prevedeva nella proposta che arrivò al Parlamento un tribunale distrettuale commerciale che il Parlamento affossò perché con una votazione trasversale da destra a sinistra il tribunale distrettuale di commercio, tale sarebbe stato, è stata bocciata e la parte che sopravvisse, che prevedeva l'introduzione di un nuovo rito del processo commerciale, è stata in vigore pochi anni e poi anch'essa è stata abolita, certamente per la forte pressione della lobby degli avvocati, a cui questa riforma del processo commerciale imponeva un grande sforzo di ammodernamento, di adeguamento, di formazione, a cui evidentemente non erano disponibili
a piegarsi, per cui la parte processuale poi fu fatta successivamente cadere. E infine la parte ordinamentale civilistica, una parte che, a mio parere, questo è un giudizio personale, forse viziato ovviamente anche da un'affezione che tutti i padri hanno per le proprie creature, ma una vis espansiva che è stata propria di questa riforma, che ha portato poi anche a farne una sorta di propellente per svecchiare altri settori dell'ordinamento in materia tributaria, in materia fallimentare. Gustavo ha una critica che è una critica ideologica, lo dico in senso buono ovviamente, nei confronti della riforma del diritto fallimentare. Lui ritiene che ci sia stato un eccesso di privatizzazione. Noi abbiamo voluto fortemente abbandonare la visione pubblicistica del fallimento del Regio Decreto del 42, cioè del legislatore fascista, cioè del legislatore che immaginava che il fallimento dovesse comportare anzitutto una pena nei confronti dell'imprenditore fallito e che questa pena dovesse essere gestita dallo Stato attraverso il giudice, e viceversa abbiamo voluto invece recuperare una dimensione, sì, questo sì, privatistica, in cui si valorizzava il ruolo dei creditori nei confronti del debitore e si affidava in gran parte anche ai creditori la soluzione del problema dell'insolvenza, cercando di favorire tutte le soluzioni pre-fallimentari, quindi investendo sul concordato, un concordato che in questi anni ha visto tante evoluzioni diverse, alcune anche non condivisibili. Per quanto mi riguarda, penso al concordato in bianco in quella versione eccessivamente lasca, ma che continua a rispondere ad una logica in cui si pensa che anche il caso di debitore insolvente in fondo siano miglior gestori di questo rapporto il debitore e i creditori che non lo Stato attraverso il giudice gestore. Nella nostra riforma il giudice tendenzialmente non era più gestore, era soltanto sorvegliante e risolutore di conflitti. Anche qui una lobby forse anche più potente di quella degli avvocati, che è quella dei giudici, in realtà sia con interventi normativi sia con interventi giurisprudenziali ha cercato fortemente di riappropriarsi di un ruolo gestorio. La riforma ha avuto, aggiungo a mio parere, il tratto della modernità, cioè è stata capace di interpretare alcune esigenze effettive del mondo della regolazione delle società di capitali. Queste in qualche caso hanno avuto successo, penso per esempio ai patrimoni destinati, impiegati per segmentare alcuni importanti settori di business di alcuni colossi economici, come le poste italiane, che di questo istituto hanno fatto ampio e a mio parere anche opportuno uso. In altri casi certamente ci sono state distorsioni, c'è stata anche qualche forma di eterogenesi dei fini, ma come dire, questo si può intendere come limite della riforma. Certo, la riforma ne ha molte, ma volutamente scegliemmo di farla piuttosto che attendere all'infinito la migliore delle riforme possibili, che come è noto non arriva mai, e scegliemmo in fondo di farla con un investimento forte sulla autonomia privata. Diceva Floriano D'Alessandro: la riforma marcia sotto le bandiere spiegate dell'autonomia statutaria. Ora, forse l'immagine è un po' aulica, è un po' ridondante, ma certamente la riforma investe sul superamento del tradizionale concetto civilistico della tipicità delle società.
Rimane l'articolo 2249 che ci dice che i tipi societari attraverso cui si deve svolgere l'attività commerciale sono solo quelli previsti dalla legge, ma questo che già Spada aveva definito un inutile monumento dogmatico trova nella riforma una interpretazione molto estensiva. La tipicità non è più riferita alla causa del contratto, tradizionalmente riferita alla summa divisio tra causa lucrativa e causa mutualistica, ma viene riferita ai modelli, e questi stessi modelli che il legislatore propone sono fortemente sfuocati, sono fortemente indeboliti. Rispetto alle categorie tradizionali della SRL e della SPA, noi vediamo in realtà una scala, una gradazione di società che si connotano meglio con la definizione di società chiuse e di società aperte. La SRL non è più la piccola SPA, che è regolata sostanzialmente per relazione dalle stesse norme, diventa una società che è capace di essere molto più simile alla società di persone, oppure può avvicinarsi anche alla società di capitali a seconda di come la si costruisce, approfittando dell'autonomia statutaria, approfittando dell'autonomia privata. Le società aperte, la SPA, che però a sua volta può essere anche una SPA chiusa, una SPA aperta che fa ricorso al mercato del capitale del rischio, e alla fine la SPA quotata. In qualche modo si sana la mancanza di una serie di gradini che l'introduzione del TUF aveva determinato, con una SPA e un SRL piccola SPA e poi la quotata e niente in mezzo. Lo sforzo è proprio di categorizzare in qualche modo queste società aperte o chiuse, destrutturando, se così si può dire, i tipi statutari. L'operazione è riuscita? Le opinioni ovviamente possono essere le più diverse. Certo, l'equilibrio tra maggiore autonomia e mantenimento delle norme imperative è stato ricercato consapevolmente e ha prodotto una serie di previsioni normative. Cito, ma a volo d'uccello, per quanto riguarda l'incremento dell'autonomia privata, la libertà dei conferimenti, molto ampia, che viene introdotta, in particolare per le SRL, la detipizzazione delle azioni e degli strumenti finanziari, l'abrogazione, che viene confermata perché già era stata introdotta in via sperimentale, del sistema omologatorio, la scelta di dare più spazi per l'assunzione di partecipazioni societarie, i modelli opzionali di governance, rispetto ai quali, per carità, qualche critica è più che lecita e ammessa, in particolare quelle che Gustavo fa, sia a proposito del duale, sia in particolare a proposito del monistico, che propone senz'altro di sopprimere. La liberalizzazione del recesso, per cui il socio della SRL in particolare ha finalmente una possibilità di exitus, mentre nel codice del 42 era in qualche modo costretto da una camicia di forza a restare dentro la società, perché la liquidazione della sua quota si poteva fare solo a valore di libro, oggi si può fare a valore di mercato, i patrimoni destinati che già ho citato, la destrutturazione della SRL che già ho citato. Certo, tutto questo si accompagna in una sorta di bilanciamento a un rafforzamento anche di norme imperative, perché noi eravamo ben consapevoli di quel richiamo che Gustavo ci ha fatto quando ci dice la società di capitali, e in particolare la SPA, è un'anomalia.
È un'anomalia perché gode della responsabilità limitata, e la responsabilità limitata nel nostro sistema generale delle obbligazioni è certamente un'anomalia che va contro il principio che ciascuno risponde delle proprie obbligazioni con tutto il suo patrimonio. Qui c'è una fictio che il diritto si inventa, per cui per dare unitarietà di azione e per limitare il rischio d'impresa, questa figura giuridica, attraverso la responsabilità limitata e l'acquisizione della personalità giuridica, non espone il patrimonio dei soci alle azioni di rivendica dei debitori personali dei soci, ma proprio perché questo è un'anomalia, occorre che il principio di responsabilità sia attentamente regolato attraverso norme imperative. E ecco quello che, a mio parere, e su questo il giudizio ci divide rispetto a Gustavo, è invece una scelta del legislatore di alzare gli standard di responsabilità degli amministratori, di aumentare e delineare meglio i poteri e le responsabilità del Consiglio di amministrazione. Faccio qui un piccolo inciso proprio sul Consiglio, perché è un tema su cui Gustavo torna sempre. Ora, il Consiglio, a mio parere, per quello che noi abbiamo scritto, il Consiglio non viene affatto esonerato da responsabilità nei confronti degli amministratori delegati. A mio parere, ma questo è confermato da una sentenza recentissima della Cassazione, non so Gustavo se era la stessa che citavi tu, è quella in un senso e una nell'altro. È quella del 9 giugno 2016. Quella dice che non c'era. No, questa dice che c'è la responsabilità perché... Ma per il campanello d'allarme? Non solo per il campanello di allarme, cioè per quello che non hanno fatto evitando i fatti pregiudizievoli, ma anche per quello che non hanno fatto quando avrebbero dovuto acquisire conoscenza di propria iniziativa rispetto all'obbligo che il codice nuovo introduce del dovere di informazione, e quindi dice: voi avete un dovere di informazione, e se non fate tutto quello che il dovere di informazione comporta per acquisire le informazioni anche rispetto ai fatti pregiudizievoli, la responsabilità del Consiglio permane. Sempre a proposito di norme imperative, la disciplina dei gruppi, prima sconosciuta al codice del 42, che è una disciplina proprio introdotta non tanto in modo dogmatico con una definizione, ma in termini di responsabilità, perché si introduce la responsabilità della società che esercita attività di direzione e coordinamento nei confronti di un'altra società. Quindi non solo la definizione di controllata e di collegata, ma proprio l'attenzione in termini di responsabilità. Se la controllante induce alla controllata una politica societaria che si rivela dannosa anche per il patrimonio sociale e quindi per la partecipazione dei singoli soci, può essere lo stesso socio della società controllata che agisce con azione di responsabilità nei confronti della controllante. Qui mi pare che si è raccolto proprio la sollecitazione che tu fai di prestare attenzione al versante della responsabilità, perché io, e mi avvio a concludere, condivido assolutamente ciò che tu dici. Bisogna che le norme codicistiche, per quanto rimangono privatistiche, però forniscano presidi sul fronte della responsabilità, perché diversamente l'illusione, perché la responsabilità si tutela ex ante, diversamente l'illusione, che è tipica anche qui del nostro costume nazionale, è quella di affidare la tutela sempre alle norme penalistiche, le quali però intervengono ex post. Le norme penalistiche intervengono quando i buoi sono scappati,
e quando va bene chiudono la stalla, peraltro la chiudono raramente e con grande difficoltà, ma certamente lo fanno a babbo morto. E questo non serve per regolamentare il mercato, che è un mercato in cui i rapporti economici hanno bisogno di ritrovare tempestivamente il loro equilibrio e quando sono interrotti, quando subiscono un cortocircuito, hanno bisogno di essere ricollegati tempestivamente, se possibile con norme che prevengano il cortocircuito, e certamente tutte le norme sulla responsabilità hanno questa funzione. In ogni caso con un ripristino che, se deve passare dallo strumento giudiziario, deve avvenire tempestivamente. E anche qui io sono d'accordo con te, Gustavo, non c'è dubbio che il nostro sistema giurisdizionale è assolutamente inadeguato a dare questa tempestiva risposta per ricollegare i fili del circuito economico una volta che si verifica un cortocircuito, perché i tempi attraverso cui si interviene sono dei tempi incompatibili con le dinamiche del mercato. Ecco perché è necessario ripensare anche a soluzioni che passano attraverso una diversa organizzazione giudiziaria. Tu hai citato, il nostro moderatore ha citato che mi sono occupato di riforma anche dell'ordinamento giudiziario. Noi abbiamo proposto al Ministro della Giustizia di ritornare sul tema di creare tribunali di medio-grandi dimensioni che abbiano specializzazioni e in particolare abbiano la specializzazione in materia commerciale. Qualcosa è stato fatto, molto dopo la riforma purtroppo, con i tribunali delle imprese, ma i tribunali delle imprese sono ancora troppi e forse fanno anche troppe cose. Bisogna tornare, a mio parere, sull'idea del tribunale distrettuale delle imprese. Già così in Italia ce ne sarebbero 26, salvo che si metta a mano anche alla revisione delle corti d'appello, anche questa auspicata dalla mia commissione, perché francamente non è immaginabile che ci siano corti d'appello che si occupano di 3 milioni di abitanti e corti d'appello che si occupano di 300.000 abitanti. Francamente questa disorganizzazione, questa dispersione di risorse sul territorio non contribuisce alla specializzazione e la mancata specializzazione non contribuisce a dare la risposta tempestiva. Perché per avere risposta tempestiva e puntuale e per sapere che la stessa fattispecie viene giudicata nello stesso modo in tutto il territorio nazionale, per cui il sistema non può essere un sistema di terno all'otto in cui a seconda della ruota su cui si gioca si ottiene un risultato diverso. L'uniformità delle soluzioni giurisprudenziali è altrettanto necessaria rispetto alla celerità della risposta stessa, perché celerità e uniformità della risposta giurisprudenziale sono la condizione per l'affidabilità complessiva di quel mercato. Se il mercato non è in grado di assicurare una risposta tempestiva e prevedibile, quel mercato è scarsamente appetibile e il nostro, ahimè, da questo punto di vista è un mercato scarsamente appetibile. Tutto questo per dire che, a mio parere, la riforma ha fatto la sua parte, ma che certamente ha ragione Gustavo Visentini quando ci dice e ci sollecita a farlo che molto resta da fare. Grazie.